Michelina de Cesare nacque nell'ottobre del 1841 a Cascoli. Rimasta vedova giovanissima, si lega sentimentalmente a Francisco Guerra. Il Guerra era sergente dell'esercito delle Due Sicilie, ma una volta disperso il suo reparto, sotto l'azione incalzante delle truppe garibaldine volontarie, si ritira a Mignano, suo paese d'origine tra il massiccio del Matese e le colline che si estendono da Mignano e Roccamonfina e Galluccio. Nasce la banda Guerra. I due amanti dominarono quelle terre per più di 6 anni, riuscendo a scappare a tutti i tentativi di cattura che continuamente avvenivano nei loro confronti. Il 30 agosto 1868, traditi da chi fino ad allora si era mostrato amico, furono uccisi tra le querce nei pressi di Mignano. Lui freddato subito, lei ferita, catturata, violentata e torturata fino alla morte, con l'intento da parte dei conquistatori di annientare anche il più piccolo desiderio di rivalsa di quel popolo. I loro corpi nudi furono esposti in piazza Mignano per 4 giorni prima di essere resi alla loro tanto amata terra. Quest'anno il premio Hombres Itinerante, che nel 1218 è giunto alla 14ª edizione, nella sezione speciale Hombres Territorio, ha premiato la compagnia teatrale I Briganti di Bertone per la poesia La morte di una bella sociara, scritta da Raimondo Rotondi, attore della suddetta compagnia teatrale. Io questa sera ve la voglio proporre. Chiedo perdono per la pronuncia, non è il nostro dialetto, ci proverò, ma è una poesia veramente bella che parla appunto della morte di Michelina De Cesare, definita bella sociara, non per quello che pensiamo noi, che veniva dalla sociaria, diciamo, questo è un altro discorso, ma proprio perché portava i soci ai piedi, come tutte le donne di allora. Rachella fotografia mi guardava essa, Michelina De Cesare, la brigantessa, femmina bella, intista e innamorata, con le ciocia di piedi e ben armata. Quando fontane ce ne stevano tante, le vecchie nostre chiamate brigante, che brigante ci fanno chiamate, ma strigne strigne erano soldate. E che la guerra rena male tempo fa, che vada se tene ancora a raccontare. La femmina nostra, che era Michelina, si truette a mezzo a quella rovina. A dogliomme sia, guerra chiamata, la guerra la fece e morette soldato. A essa, come volette brutta sorte, gli attucchette pure pria la morte. Ma na che la male peggio gente, venuta da Cienterù a farne cente. 7 anni di fuoco erano passati, 7 anni di guerre scoppettate, montagne, paura, fame e fritta, e stumone che si faceva stretta. Scurtava la via e l'aria scurtava, gli tempi attraverso si reggelava. 30 agosto 1868, una mala sera che già quasce notte, come succede a sto mondo triste, Giuda, nata vota se venette Cristo, Caifa pazzietta, una cica con ponzi pilata, una povera femmina muretta torturata. Quando alla gente logo non si scappa, quando è tanna, capa sempre barata. Giorno roppa alla piazza Mignana, 4 morte che erano state cristiane, gli ammucchiani alle scipe in mostra. Una era Michelina De Cesare nostra, nuda in tutte e accisa alle scie malamente, senza prevogna, rifalla vera alla gente.
randanne le tiemba nel passato da mare. Ma quella fu la morte di una bella sciociara. Just you.